Nei tuoi occhi riposa uno stagno, nato dall'immedicelo, che ha piovuto mesi del mio fiume in cerca di un limbo eterno. Sulla tua bocca l'impronta della mia è rimasta, senza mutare sapore, e dorme come dormii sul tuo petto, dopo sonni svilenti e sogni spezzati. Il tuo corpo chiaro, avvolto nel blu della tua coperta, si distingue come la luna, stagliata contro la volta della notte. La luna è sola, a cosa le serve avere tutto il cielo? Eppure splende per riflesso del sole. Non dovremmo dimenticare mai che brilliamo per effetto di un riflesso.